Una volta mi ha detto Fabrizio De André: lo sai perché ti sono un amico, che sei prete? Perché ho capito che non mi vuoi mandare in paradiso per forza. Muore gennaio 99. Potete immaginare le nostre ragazze, ragazzi. Fanno tante letterine, portale alla Dorighesi, e ne abbiamo fatto una, 4 minuti. E poi vorrei abbracciarvi a uno, siete stati proprio bravi. Questo caldo vuol dire che ancora c'è speranza, la speranza grida forte. E noi abbiamo fatta una, questa è scritta, non è stato tolto niente, gennaio del 99. Così forse potete conoscere un po' Faber di più e la nostra comunità che cammina dall'8 dicembre del 70 sul porto di Genova. Caro Faber, da tanti anni canto con te per dare voce agli ultimi, ai vinti, ai fragili, ai perdenti. Canto con te con tante ragazze e ragazzi in comunità. Quanti Giorgi e Michè, Marinella, Bocca di Rosa, vivono accanto a me, nella mia città di mare, che è anche la tua. Anch'io ogni giorno come prete verso il vino e spezzo il pane per chi ha sete e ha fame. Tu, Faber, mi hai insegnato a distribuirlo non solo tra le mura del Tempio, ma per le strade, nei vicoli più oscuri, nell'esclusione, nell'emarginazione, nella carcerazione. Ho scoperto con te, camminando in via del campo, che dai diamanti non nasce niente, dalle tame sbocciano i fiori. La tua morte ci ha migliorati, Fabio, come sa fare l'intelligente. Abbiamo riscoperto tutta la tua antologia dell'amore, una profonda inquietudine dello spirito che coincide con l'aspirazione alla libertà. Soprattutto il tuo ricordo, le tue canzoni ci stimolano ad andare avanti. Caro Faber, tu non ci sei più, ma restano gli emarginati, i migranti, i pregiudizi, i diversi, restano l'ignoranza, l'arroganza, il potere, l'indifferenza. La comunità San Benedetto ha aperto una porta in città nel 70. Nel 71 leggevamo il tuo album, Tutti morimmo a stento. E in comunità bussano tanti personaggi derelitti, abbandonati, puttane, impiccati, tossicomani, suicidi, adolescenti traviati, bimbi impazziti per l'esplosione atomica. Il tuo album ci lasciò una traccia indelebile. In quel tuo racconto crudo e dolente, ed era ed è la nostra vita quotidiana, abbiamo intravisto una tenue parola di speranza, perché come dicevi nella canzone, alla solitudine può sorgere l'amore, come ad ogni inverno segue la primavera. È vero, Faber, ai rom, a loro, agli esclusi, ai loro occhi troppo belli, la mia comunità, che di quel mondo siamo, ci sentiamo parte, sappiano essere anche i nostri occhi belli. Caro Faber, grazie, ti lasciavamo cantando Storia di un impiegato, canzone del maggio, ci sembra troppo attuale. Grazie, Faber, ci sentiamo così vicino. E se credete ora che tutto sia come prima, perché avete votato ancora la sicurezza e la disciplina, convinti di allontanare la paura di cambiare, veremo ancora le vostre porte e grideremo ancora più forte, per quanto voi vi crediate assolti, siete per sempre coinvolti. Caro Faber, parli all'uomo. Amandolo, stringi la mano al cuore e svegli il dubbio che Dio esiste. Grazie, le ragazze e i ragazzi, e Don Andrea Gallo, prete del marciapiede.
Grazie.